S fabbic! S fabbic! Fсаach! Cinque minuti sono buoni e dai vittorna a voi Patella Cinque minuti Si F uss RA V��세요i Ma non ti fanno Non ti fanno Dopo SIX�� Perché vai tu ritieni Cambia la vita Non è più come quella Dìva loin Mi chiedi Vezio Lascia Jose Valentine Si lascia Lascialal klak Grazie a tutti.